Dannazione! Siamo qua sull'isola di Oit, lei è appena stata trucidata dai soldati di Oit e quindi insomma diciamo che adesso... Dov'è quel figlio di buona madre? Era sceso dalla stradina, stava semplicemente passeggiando Ah, passeggiava lui, intanto uccidere gente E non hai individuato nessuno Ok, ah già, c'hai ragione, torna su Accucia, ti va là Ci stavano per vedere Eh, ma io sono un gatto Te sei di te Sono un gatto Sono un minubri Eh, va bene Allora Zetta, premiamo Zetta Ma minubri è un po' più bri Eh, dai, palma, togliti Ok Dicelo il nuovo pesante Eccolo qua Ah, sì Ok Allora Io vado Buona fortuna Grazie Cercherò di disinnescare gli allarmi Chi si chiama? Chi si chiama Panno? Chi si chiama Panno? Ah, non lo so Non mi fai solo Ah, e attenta che questi non ci cascano tanto Perché non ci cascano? Perché sono soldati addestrati Eh vabbè, ma un sasso può essere un animale Appunto Non ti fai distrarre da un animale Non sono più pirati Alla cavolo No, no Infatti i sassoli non funziona Merda Abbassa, ti va Che tanto corre uguale Anche abbassata Perché vedi che ti muovi velocemente Merdo, ciavallo Qui ho un problema Tra l'altro questi Qui hanno sempre delle jeep che girano Ah, là c'è un altro Da, dirà Questi hanno sempre delle jeep che girano Cioè sono attrezzatissime sotto questo punto di vista Sono fortunati insomma Sì, sì Abbastanza, diciamo No No, no Allora Alla c'è un altro Pure Eh no, è andato dietro al muletto Cos'era qualcosa che è passato camminando No, non lo so Allora, quello lì direi che lo mettiamo a dormire Eccolo di là Adesso di qua Sull'allarma è premiera Dove? Ecco Così li disattivi tutti e due Tutti e due? Sì, sì Fantastico Se gli spari Li disattivi sparandoli Li disattivi Solo uno Se invece vai lì E proprio ci lavori Eh, adesso sono fregata Eh, adesso cosa vuoi fare? Che faccio? Che faccio? Sei qua con un cadavolo Che faccio? Beh, almeno è nascosto dai sacchi, eh Attenta, attenta Attenta, abbassati, abbassati Sono abbassata Ecco, potrei andare a... No, perché ce n'è uno lì Attenta che quello sta venendo Sta scendendo a controllare il copolo dell'amico E viene qua Viene qua, vieni qua, vieni qua Vattene, vattene, vattene Ma no, perché vattene? Lo faccio fuori? Eh, però c'è uno pesante di fianco Cazzo quanto salve Ma dove? Ma dove? Oh, madonna Oh, madonna Vedi che adesso un altro Se ne sta sta venendo qua Guarda Uno lì però no No, però Potrei quasi, quasi potrei andare Per l'altro, per l'altro Per l'altro Per l'altro Per l'altro Adesso puoi lanciarli il sasso Magari adesso ci casca No, guarda È di schiena, è di schiena, è di schiena Se ne sta andando un'ora Se ne sta andando un'ora Bu bu Settete Va Ti hanno visto? No No, tranquillo Uh, guarda che c'è qui Vedi Era qua a controllare i colpi dei nemici Beh, quello là è il prossimo, secondo me Chi? Quello di là, quello pesante di là Sì Sì, sì Adesso manca uno È dentro la casa Mi hanno fatto la festa Mi hanno fatto la festa Sei rimasto solo tu Vedi un po' te Attenta, attenta, attenta Non scorgerti qua Ma no, c'è anche il cecchino Ah no, il cecchino lo fa fuori Non c'è anche il cecchino Ah no, il cecchino lo fa fuori È venuto giù Il cecchino non deve scegliere, mai Armati di fucile al cecchino Due cecchini da lì Ok Dov'è? Uno Uno Ma se sei solo tu Dai, spara lui Fuoco Ah, ce n'era un altro Ce n'era un altro Oh dai, Luca Nasconditi dietro al... Questa cosa Aspetta che quello là venga Lo vedi lì? Sì Corro alla tua posizione Ok, ok, ok Dove cazzo è andato, bravo? Ah, dove sei? Dai, sparali, sparali Ma non lo vedo È dietro di te Dietro di te Non spar... Vai Non farti prendere dall'ansia È un fucile al cecchino Ma è nei capelli On fiii? Sì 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 Sì